felice di questo. Infatti nel cerchio ho detto alle ragazze che hanno fatto qualcosa di straordinario, nonostante, ripeto, ormai da 3 settimane che abbiamo un numero un po' corto nella rosa e soprattutto dobbiamo recuperare delle giocatrici che non sono al meglio e qualcuno non è ancora rientrata, quindi sono soddisfatto sotto questo punto di vista perché le ragazze danno sempre l'anima e questo risultato credo che sia non meritato ma strameritato. Avevamo un po' paura di questa partita perché la Sampdoria sapevamo che è una squadra molto aggressiva, organizzata e ci avrebbe messo in difficoltà. Siamo stati bravi a tenere il ritmo alto e a giocare come sappiamo, ad andare sugli esterni, abbiamo attaccato poco la porta il primo tempo, ma nonostante tutto siamo riusciti su una palla inattiva a fare gol con Filangieri, su uno schema che abbiamo provato proprio ieri perché sapevamo che lasciavano il secondo palo abbastanza libero. E nel fare gol poi le ragazze si sono un pochettino lasciate andare e hanno giocato come sanno, quindi con grande intensità, grande voglia, grande determinazione, hanno difeso il risultato con i denti, poi nell'andare sul 2-0 non dico che è stato tutto in discesa, però la partita l'abbiamo gestita abbastanza bene, a parte 2 o 3 situazioni su palla inattiva dove non dico che ci hanno creato delle difficoltà, però sono andate vicine, ecco. E diciamo che sono veramente tante quelle che partono, sia straniere che italiane, sono veramente felice per loro perché lo meritano e lo meriterebbero anche altre e noi ci alleneremo con quelle 7-8 che rimangono qua cercando di lavorare soprattutto sia a livello fisico ma anche col divertimento perché credo che sia alla fine questo un gioco dove ci si debba divertire. Poi quello che dico alle ragazze quando vanno in campo il sabato e la domenica, dobbiamo cercare di divertirci con la voglia e la passione giusta, logicamente. Non mi sarei fermato perché io non mi accontento mai, vorrei giocarmi già la prossima partita con il Milan, però è giusto che magari qualche ragazza tiri il fiato e qualche ragazza abbia la possibilità di farsi vedere nelle qualificazioni mondiali. Sì, ovviamente sono molto felice, ma sono anche più contenta per la vittoria. È vero che l'avevamo provato con Tam, ma sì, infatti è venuto. Sì, per questo devo ringraziare il mister e le mie compagne perché comunque a inizio anno mi è stata data questa responsabilità, diciamo, in assenza di Alice in campo e sto cercando, visto che è la mia prima esperienza, di farlo al meglio e spero di farlo bene. È stata una partita abbastanza dura, infatti abbiamo faticato a fare il primo gol che appunto è venuto su palla inattiva e la Samp ci ha messo anche in difficoltà qualche volta, ma comunque siamo state brave a fare il nostro gioco, a non mollare mai e alla fine a ottenere il risultato. Sì, diciamo che appunto abbiamo fatto più fatica quando stavamo ancora sullo 0-0, una volta che comunque abbiamo fatto gol loro ovviamente ci pressavano di più, volevano attaccare e noi trovavamo gli spazi e abbiamo fatto anche il secondo. Sono felicissima soprattutto per la vittoria perché non era facile appunto fare 3 su 3, quindi 9 punti pieni nelle prime 3 partite e questo secondo me è frutto del lavoro appunto che stiamo facendo. Sì, sono contenta di essere stata convocata in Under 23 anche con le mie compagne che se lo meritano anche. E quindi adesso venerdì ci aspetta questo raduno di 4 giorni a Tirrenia.